E ciao a tutti ragazzi e ben ritornati in questo nuovo video di Rocket League Oggi siamo qui con Ale, Bella, Franci, Ciao E incominciamo subito Quarto o quinto episodio, quinto? Quinto episodio di Rocket League Dai, centro urbano di nuovo? Di nuovo? Non vai veramente salò Qui, qua l'abbiamo fatto Qui, qua l'abbiamo fatto Guarda Più gira, ragazzi No, già lo sapevo No, più shallow Più gira, ragazzi Più gira, ragazzi Più gira Noo Noo Lo stai facendo Eh, lo so, me lo volevo portare Dai, vostra Bravi, su Lascia Cosa ho fatto? Noo Non ci arrivo mai Non c'è, te ci sarei arrivata Io ce l'ho lasciato di brutto Ho lasciato male Cacchio Non ho avuto il tempo Non ho avuto il tempo Mi ero appena girato Io mi ero appena girato Io mi ero appena girato Guarda Non ho avuto il tempo per girare Perché pensavo che l'avresti presa Eh, non ho avuto il tempo Era appena arrivato Vai, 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 raga Ah, eh, non c'è Posso aspettare Quello era un corso di schifo No, mio il turbo Che fame Io l'ho lasciata Io l'ho lasciata No, diceva un nemico Sì, vabbè, domani che ci arrivo E chi ci arriva? E senza turbo mi hai fatto stare in porta Resta in porta Non avanzare Eh no, mi servirà un po' di turbo Perfetto È tempo di andare a prendere un turbino Oh, che fortuna Chi è che è bravo ad andare? Sì, è proprio lui Non deve andare Vai Gollusi Ciullatissimo Ma gollusi No, non entrava Sì, entrava lì Forse la prendeva No, ma non credo Guarda Guarda, ma se era lento Se ne era andata a buon culi Stava tornando lì indietro Sì, però Devi correre tu Non so, ma sarebbe arrivato molto Che vambi a pensare Non c'è l'altro Non c'è l'altro Io so, pensavo che arrivava lui No, non c'è l'altro No, non c'è l'altro Vai a po' già No Sì, sì, sì Cosa sto facendo? Mi sto un doppio liscio di fila Io, guarda cosa sto Lo stavo facendo Lo volevo fare all'indietro No Quindi Franci ha lisciato Io volevo far così Beh, ho fatto quello Eh, vabbè Entrava lo stesso No Oddio Che culo Oh Oh Solo che Ecco, vuol dire le brutte parole No Siamo Framing Framble Scusa Scusa No, lì ho lisciato alla fine Alla fine proprio L'ho lisciato Però Però Non c'è Ci sono io Sempre se questo Non me la prendete No Lo stavo per fare Un modo più figo Lo stavo per fare Un modo più figo Però guarda Lo volevo farlo così E poi volare Solo che poi ho preso male il volo Sono salato Fallito Se hai fallito troppo Si raga Sei fallito Se sei fallito Ma che vai tu Vale Ah giusto Che cacchio Dove sempre tu E che cazzo Non mi fate mai andare Ma tu ci puoi andare Basta che ce lo chiedi Eh lo dico L'ho appena detto Ma non mi dico Beh non mi dobbiamo rischiare Oh non rompere i coglioni Che lo so fare meglio di te Ecco ho fatto una provata A battimuro L'ho finita L'ho visto L'ho fatto a battimuro In una maniera Era primo però Eh lo so Ti avevo visto Per parare ci vuole il turbo No Puoi anche parare Sesso il turbo Si ci arrivi Se scasole hai bisogno Come ci arrivo soprattutto Facendo il giro con la porta Eh si in mezzo secondo Se la tira a basta poi Ti butta il ferro Si è arrivato Tu non riesci a parare una palla dritta Non puoi parare Dai Il tempo quello che non pari Noo Che grosso Dai Raga Gigi Me l'ho crozzata di robe Chi me lo stava stilando Io no Ero fermo Guarda Così No Non l'ho fatto Vedere la ruota Ma cosa è fatto Uno sotto l'altro L'ho spinto 9-4 Raga dai Facciamo fare 10 Si è vero Qua No No Perché me lo sceglia Non ce lo sceglia Dai Vado Vado Si No Fai la centrale Con calma No Vabbè Vabbè Detto con calma Perché non avevo turbo Ho dovuto fare il doppio salto Però non ce la portava Avevo paura che toccassi a terra Mi fa niente Non ho mancato Non ho fatto che dire in forza Non mi spia Non ho dimenticato Vabbè Prima partita fatta Vinta Do fo Do fo Do fo Stadio Do fo Stadio Do H Do Do fo H H H Però è DfH Non è bello Mammo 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 che sta a fartucci Ma Stadio Ma Stadio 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 Un bel cross Bel cross Io Non volevo tirare Ma non c'è Pausarlo Volevo demolire il blu Non facevo a farmi fare Golgiacoltiva Ho pappato senza turbo E mi hanno distrutto Non c'è Non mi importa Non mi importa Seconda parata Seconda parata E' iniziata la partita Ahia Ahia raga Mi avete sfondato Mi hanno sfondato No No Sono in porta Non importa Non importa Insomma Dai No Io torno E' in una venina Stuta Io con la precetta Ricetta No No Raga Che fortuna Che fortuna Io faccio così guarda Ti prendi tutti Ti prendi tutti Ti prendi tutti Allora Faccio così Faccio Che più salto E altre più salto C'è guarda che fortuna Mi ha capito ma io ve lo stavo sforzando Non è che mi ha aspettato un tizio che mi arriva No Non ci credo A retolato Dai ma che sfida Sono dritto io Cosa vuoi Io che volo come un porco Madonna Sono io Vabbè Guardalo Ok Ho lasciato Ho lasciato Vai In mezzo Io sto in porta Vabbè No Non è anche spostata Eccomi Avanzo Per voi Per voi Ve la ridò Ve la ridò Ve la ridò Calmi a me No Mi hanno spinto Hai preso me Non dovevi Vi avevo detto che la prendi No Hai preso tu me Io non l'avevo Favo così No Dai Luca cosa hai fatto Eh Rufè Mi hanno fermato Cazzo Luca che sfiga di merda Guarda Non ci posso ridere Guarda che sfiga Non è possibile Non ti credo Avrei preso un botto L'avrei buttato Nel loro campo Nella forza Esagerata Non importa Avevo tipo 50 di turbo Sì vabbè Sì ma che ci arriva però Dai raga Non possiamo perdere Con questi scassi Beh non tantissimo Sì Vabbè ma siamo primi di brutto Degli scassi umani Non sono veri Degli scassi umani Da quando hai visto No Fra Le case umani Non stilate Non stilate Ho lisciato Non stilisci Un po' di inizio Sì ma come cazzo Perché hai fatto Mi salto di là Io faccio così Quello mi va di là Ti va No Ho sbagliato Va Franci Va Franci La forza No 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 te rubarmi Va bene L'hanno parata Non è vero L'avrebbero parata Grazie Io ho detto va bene Era una parata Cioè tu hai tirato L'aveva Ho detto va bene Solo che poi Non sapevo se Non era manco bull Andava dall'altro lato Era così lente Che ha fatto tipo il jingle Ok raga 4 a 1 B 4 Non ero 3 Una volta Questa non importa Ah il liceo Eccomi Vai che co E tu E tua Mia mia E di Luca E mia Pallonetto raga Oh raga 2 4 Vorrei copiare Ce la possiamo fare Dove concentrarci Voglio vedere un attimo Il pallonetto Le pallonetto Questo A che capisè Lì Perché non lo posso Apposta Però devo vedere Se lì Non c'è poco Un musica Sì Non è difficile No Basta che la prendi Da sua attuale Eh lo so Ma deve avere Una palla giusta Se la palla è bassa Non palla No il turbo No Sono senza turbo Corri No Ale Ok grande Che ha Provi Eccomi Falta è forte No Basta prendermi il turbo Blu Vai Ci sono io No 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 Vedi come faccio A prenderla così No Anche se ci provi Due volte Non ce la fai No Luca Aveva fatto uscire Fuori porta Ci sono L'ho bloccato Come un porco Eh Raga Raga Non possiamo parare tutto Non possiamo parare tutto Non possiamo parare tutto E ci ho provato Guarda Non avevo turbo Ho fatto tre paratti Senza turbo No perché pensavo che quel tiro l'aveva fatto E l'aveva fatto Poi l'aveva fatto Poi l'aveva fatto Poi l'aveva fatto Ma anche l'aveva fatto Perché pensavo che il primo tiro invece era andato sul palo l'altro tiro Invece che era go Se non è indietro No volevo fare l'ho più lato in alto Però poi è andato indietro Eccomi Eccomi Dai CABO Non è possibile Era perfetto sta posto Sì vabbè ma non possono prendere ogni cazzo di palo Ognia che cazzo di turbo Ci sono Non è vero Non ci sono raga Ok No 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 Buono Buonissimo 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 Da Ci sono ci sono in porta Non importa tranquillo Ok E' stato male No perché la dovevo spazzata Però meglio alzarla che Lo la decima Vai Fran Vai Fran Dai Non ci arrivavo Non ci credo Cercare va bene Non ce l'ho fatta Dai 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 Buono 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 Sto in mezzo senza turbo Non è vero Io ci provo però raga C'ho provato io Senza turbo Ho fatto tutto Tipo tre parate Io sta partita Due Sì ma non devi solo parare Mi so che stiamo perdendo E ho fatto pure un golo Cosa vuoi? E tu quante ne fatti? Ma io cerco di attaccare Uno Non posso attaccare da sola Ah no io non so che c'è Bravo Ce l'ho fatto Vabbè ragazza ha perso Beh è persa Si poteva vincere Però non mi aiutate nell'attacco Ma pensate solo alla difesa Scusa non è che posso attaccare da solo Solo alla difesa Sì pensate solo alla difesa Ci hanno fatto sei gol Non ci eravamo noi Ci avrebbero fatte otto Anche nove Anche dieci Abbiamo In totale abbiamo cinque parate Quindi ora sarebbero a undici Sì Sì fra Cinque più sei Quanto fa? Undici No Ti puoi fare raga? Vai fra Vai fra No che non si sa Fra Fra Giusto No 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 Raga Non potete fare lì Cazzo Cazzo Vai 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 No Ormai Dove Vedi Domani Domani Noi siamo ancora primi Se pensiamo troppa la difesa ci fanno gol Perché nubbiamo attaccare Ma ci hanno fatto sei gol Abbiamo pensato troppo alla differenza Hanno attaccato solo Abbiamo pensato che non ci erano fatti Abbiamo questo che fanno schifo raga Non possiamo perdere Chi sono? Ne hanno vinte e quattro e ne hanno perso quattordici Noi abbiamo vinte e quattordici e ne abbiamo perso quattro Chi sono? I Bombers Lasciate, lasciate Non è bello Lasciate ora Non è bello Non è spunto Dove tornare in qualche modo Oh, ho grandi Mia Facciamo così se volete Voi due attaccate e io sto in porta Io sono più forte che in porta Ma se no, mi attacchiamo e basta Difendiamo Non devo fare più in porta Sto centrogato, mi fesso sul muro No, troppo alta Ho volato dopo un'altra Mia Ma Ok, sta in porta Ma perché io poi Ho la tecnica di spazzarla Stramega superforte E poi darvela Questo faccio in porta E poi se mi vengono palla addosso Le parco Tanto riuscite ad attaccare in due, no? Sì Ma che forte Infatti Ma qui sono fatto diventare così veloce la palla Guarda Vabbè Ci sono Parata epica Casissimo Era così in porta Perché era praticamente in porta Era appunti Era Prodicino all'aperto Io ero in porta Infatti Io ero dentro la porta E poi Qua Qua Che sei No Aspetta Ancora No, non uscire Ecco No, mi hanno demolito però, cabro. Vabbè. Scusa. Non te l'ho visto. Non so che non l'hai visto. Non so, non te l'ho visto. Luca, parla. Eccola. Quante fatti stai facendo? Due. Lo so, manco dieci secondi. No, manco dieci secondi. Manco trenta secondi. No, pezzo di... Fuma. Luca, parla. Porco. Perché è all'indietro? Perché stavo prendendo un turbo e poi... Ma c'hai il 94 di turbo. È inutile che prendi il turbo. Perché mi volevo fullare al 100. Ma il 94, Luca, madonna. Poi il duro può saltare indietro e l'avessi parato. E non ci ho pensato. Vado io. Grande. Mi hai spinto un botto. Luca, devi stare in porta o devi dare in attacco? Eh. Se c'ero anch'io andavo io a sto punto. Chi se tu devi stare in porta tanto? Stai in porta. Stai in porta. Torni alla battuta, almeno che io non stai al lato come ora. Stai in porta. Gigi. Vedete, serve ancora questa tattica. Eh, mamma lo cambia. Non te lo avevo proprio fatto. Te lo... Ma io lo faccio sempre. A me in due, non puoi farlo, Luca. Eh? Perché non sei partito? Non lo so. Ho parato. Ho parato. Ma dai! Ho scelto pure dire in porta. Ma fai schifo. Ora parere. No. Ho scelto scritto dire in porta. Dai, tira. E tira. Stavo andando. Io a pizza, a pizza fritta. Io non ho pizza. Anzi, forse, non lo so. No, allora, se non la vogliamo tutti, ce la mangiamo un'altra volta. No, dai, però io oggi la volevo. No, no, no. No, no, no. Senti, è un'altra cosa. Va bene, allora rimangiamo un'altra volta. Sì, va bene. Come sempre. Oddio. Oh, no. No. Mamma, mamma, che si mangia, se no? Ah, se è zucca, che è merda. Non mi piace la zucca, ha detto altra volta. A te non piace la zucca. Ho detto l'altra volta. Ah, no, le patate. Certo che se proprio un po' la memoria, te la metti in eccesso, non ho capito. Che ne so cosa non ti piace, mi ricordavo la zucca. Mamma, però non la voglio la pasta e zucca. Mi fai qualcos'altro. Mi fa schifo la pasta e zucca. E non mangi. No, non mi mangio qualcos'altro. Anzi, non mi mangio. No, perché avrei dovuto mangiare la pizza per col posto, non possiamo. Sì, invece, no, cosa non è vero, fra, dai. Eh? No, no, no. Se non la vogliamo tutti, non la vogliamo. Appunto, lo dice, se non la volete, non possiamo, quindi colpa di? Tua. Non la puoi anche ordinare. Mia, colpa mia. Colpa mia perché non mangio una cosa che voglio. Che senso c'ha, fra, ma ti senti? Ascolti. No, noi non ti ho detto niente, non l'avevo detto che non puoi prendere la pizza. No. No. Questa è la terza o la quarta? No. Raga, non è la terza o la quarta? Sorry. Stavo entrando in porta e mi ho fatto la tua. Vabbè, fai. Come ci lascio qui? Eh, sicuro, ci ho fatto la tua. Sì. Sì. Molta risana. Oh, no. Ma te li ho fattati tutti e due, buttandolo su me. Ma perché c'erano due pezzoni in porta? Perché ho fattato, sono tornato. Ma non è porta. Sono tornato. Perché sono tornato. In posta di rincorrere la parola. C'erano due pezioni in posta di rincorrere. Poi si, forse. C'erano due pezioni. So, per, par, star, non tre. Par, par, star. Par, par, star. Par, par, star. Par, par, star. Guardi, stai, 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 stai. Quindi stai un po' attra, non, Luca? non volevo prendere la liscia perché andava su un muro non ora fermati non andarci perché mi hai fatto pensare che c'era l'agriciata di brutto e non lo devi lisciare avete fatto dire oddio no mi è passata di pochissimo sulla capa sto tornando tranquilli mi ha mai mostrato perché mi spingono sti bisogni non non o ma che fai scusami scusami no perchè avevo girato a prendere il turbo quindi sto fiumendo la cinta aia no avevo preso il turbo e mi hanno demolito grande fra il disco siccome la pomba a me non lo so aspetta che la pomba ascia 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 mia ragazza non ci arrivo mai guarda che ecco però mi è piaciuto il tiro dai ho fatto una cosa epica perché non entra mai mia casper riesco madonna no no è sbagliato no è uscito e lei è uscito questo è il problema sei tornato? no dai mi lascia almeno questi tubi davanti si scusa non volevo prenderlo raga avevo venti di quanto avevo di turbo non lo so neanche io non potevo e c'è giù e c'è giù e c'è giù e c'è giù non ho risaltato con Luca non la devi toccare dai ci stavamo pareggiando non la dovevi toccare non la dovevi vabbè ma noi facciamo un altro tranquillo eh non ne facciamo un altro stiamo con 0 a 1 che palle però eh dai ma non puoi farti tutti gli autogol tutte le volte che salto è un autogol e non saltare vola schifo Luca che cazzo hai fatto ha fatto un autogol dai due non uno due non me lo so non me lo so non me lo so non me lo so autogol ma mi attacco lo con me ma dobbia fare due gol levata ha fatto benissimo ve l'ho levata? si lo so oh mi devo grattare ok ci sono concentrateli concentratissimo più che concentrato ci ho visto lasciatemelo lasciatemelo che ci sono ci penso io è entrato nel fumo ci penso io perché ho veduto l'assist guarda qua cosa volevi di più cosa non è toccata? prima con la pallanda e scusa è una donna era eh ma potevamo fare il tre gol cioè era gol assicurato tutti e tre l'avremmo toccata ragazzi spazzate non spazzate per far usare i gol bravo bravo attivissimo datemi un turbo poi lo so 23 ok va bene non avevo turbo ecco mi potete prendere il palo doppio palo che palo doppio palo dove l'hai visto il palo mi porta ma calma 10 secondi 10 secondi Luca non sei porta perché non ne importa perché va prende il turbo è quello davanti a me dai ma fai schifo vai veloce andate non me la faccio eh vabbè stai perché non facciamo una golla 5 secondi vabbè l'altro col finale porca mio ragazzi stavo facendo tutto il finale che cazzo c'era tantissimo un pisello tac e dovevi essere più veroso non l'avevo turbo e non l'avevo turbo dai vabbè possiamo perdere contro dei coglioni i guardiani ma muta i cicloni sono i più forti sono i coglioni ragazzi siamo ancora primi ma di brutto vabbè sì di una partita noi ci saluto siamo qui una partita vabbè è tutto saluta Luca fermaglio franci bella